Oh, non puoi svegliare perché voglio imbottigliare. Yes, I love bottle of wine. Sì, John, ma ti c'è tutto? No, no, I need a cosa per mettere on top di bottiglia. Un stropaggio. Yes, yes, stropaggio, stropaggio e dire forse tappo. Sì, ma stropaggio sarà meglio, sì dai. E dopo cosa ti serve? I need cono, cono, cono. Un geato. No, cono è largo, largo, poi stretto, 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 largo, stretto. Una piria, una piria per travasare. Yes, piria. And then I need a damigiella. Damigiella? Perché tu te sposi? No, no, per mettere vino, damigiella. Damigiella, damigiana. So, tirare su su damigiana, travasare con piria e, finalmente, stropare con stropaggio. No, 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 no. Non sono perso.